Casi cominciamo con questo concorso di poesia. Intanto voglio ringraziare a Gavino Arca che con hanno pure già la possibilità di essere in noi, che noi lo ringraziamo Meda per questa per ricordare appunto il suo babbo di Gavino che è un poeta. Ho canno pure come sanno passato a criccato delle sciunde, ma ho canno penso che forse si sia benché uso.
Dunque, si gioca su Benenioso e mi veniva un'amnesia. Capita. Niente, se uso prageroso sono desagattare tutto il nome, sacuroso de una die de pragerosa e de pauso. Passo su quello a Dolores. Benenitos e bonusero da Yamie puro, benenitos a sei poetes che sono benitos da unida dessa salligna e benenitos puro a questo che los accompagnano e chieni nei cullare sei poesia. Benenitos a chiesona de canta da pro noi il casero. Siamo contenti di essere in noi per il suo secondo premio Nicola Arca. Siamo convinti che Nicola Arca che fa da chi piova, avete visto un nome di campagna oltre che un poeta e dunque sei di canta preziosa Sabba, ormai ne siamo convintissimi e di questo lo ringraziamo pure visto che siamo su questa linea di sicchende dotta. Speriamo di passare un bello zero, un rilassato di poesia e di canto e di musica. Grazie Dolore. Devo un saluto a tutti, ben accattato. Miei teorie che hanno penso stanno colato che leggendo poesia e mantenzende sul gazebo. O canno pure siamo che può manifestare la seconda edizione del concorso che abbiamo dedicato a Nicola Arca. Ringraziamo pure a Samusere, a Bacuitta, che ti noga denanti. Un applauso a questa signora che hanno pure nos ha ascoltato. Grazie a Gavino, a sua famiglia di Gavino. E noi come associazione ci diciamo che giochiamo a denanti la cultura, la lingua sarda, la tradizione in giro per questa linea. Detto una missione la nostra che bugiotende e poi che presentiamo pure la serata tutta cantizzallo, quindi tutto il tempo che dura da questa manifestazione promuoviamo la lingua sarda, questa tradizione. Bene, noi andiamo su come adenanti, andiamo a Gavino. Avete Gavino non era da chi voti su babbo, che voti un poeta, noi a Dolomano non l'abbiamo conosciuto e dove la parola. Sì, stiamo pure bus. Saluto a tutti e benvenuti. Occanno è il suo secondo anno che facciamo questo concorso proprio dedicato a Babbo, a Nicola Arca. L'anno passato poi fai dato meta dei isse, dei nuovi figli, dei bultei, come ti fi bene dai no, che è tutta questa passione che ha della poesia e gai. E Occanno comincia proprio questa passione sua della poesia che ha e questa passione assai da sua, sammento assai da sua che non l'ha mai dimenticata e che si lamenta io sempre. E questo è un sonetto che fattisse proprio per saida sua, saida mia. Saida che mi ha dato sos Natales e sapevo che tenzo in simpatia, che a Babbo Alberto sa prima poppia, tento sos primos salidos vitales, sotto sul latte caldo e mamma mia, che sos primos affettos coriales e m'ha cantato sa prima ninnia che sos votos per me, augurales. Sos primos giovaniles disahogos non mi potono smenticare a mie nei sos primos innocentes giocos, perché come ho impazzato mica sie, ma senza momentare che sono logos non mica passata né notte né die. Grazie a questa fidi uno sonette del babbo e issa voi a vivido tutta vita in hoga fino a canner morto e gai e vivia da chi sono frades e che in tutto infatti si deo stasera nobile parte a suo concorso proprio a premio da sos poetas per una poesia l'ha fatta una poesia mia e la dedico proprio a sormanno mioso a sos che mi hanno fatto mannos e chi ha imparato da issos e che abbiamo imparato noi lei frate mio ha dato torduos e noi sono imparato tutto e il momento proprio di questo luogo
dai episodio minore, dai come io pure come capo brincato 60 anni e dai minore mi lamentano figoio come sto canto cambiato, sto canto diverso. Da chi la baito, appena baita, chi so sanno come si cambia, come cambia sul luogo proprio, però mi ammento sempre da sormanno e il fruedar minore praticamente che siamo noi sia figlio nostro non si deve mai dimenticare dell'imparo che nos hanno lasciato sissoso canto si chimoso andare a dainanti e devo tenere sempre io sul nome dei soro e sul luogo che nos hanno dato e sulla cosa che nos hanno imparato allora montenne sempre in data e sempre andare a dainanti i su buono. Questo è un ammento per sul manno mio, ammentendo sul manno mio. In questo sasso, candeo minore, che ha poco in sospeso e attraversato, che non conosca il certo suo valore. Proprio in che ha appena giocato, creatura ancora minoreddu, lo miro come e cant'è scambiato. Da sos mannos o intendia so faeddu, che hanno imparato il luogo in soro che mi resta fisso il suo grafeddu. Ma l'insensato, minde onoro, sa susanzia sa in soro anticas e degustar sempre mia valoro. Sacrificato so a tantas faticas, emigrato so in zona forestera la sella de sos mannos asistigas. Mi rende una mensa su spera, abbandonando saida natia, sorniende una nuova primavera. Vivende in pace e armonia, fieros, tribagliando onestamente che non so in modas di una ia. Tantas cose mi tornano in mente, e lo sbido come in quest'ora che cantonzuno mi sia presente. Gozen in sa celeste dimora, appagados de sinsoro vita, e penso che nos mirano ancora, fattende perennemente guida a sas frueddas, lasciadas minores, e si scola in soro imprimida. Sigana, montenzende sos valores, de tribaglio, rispetto e imparo, pro non committer mundanos o errores. Su cammino sia sempre chiaro, da sinsoro in stella luminosa, guidendela che prende faro. Cudarca che naviga dicciosa, frontende allegrias e affannos, onorende sos mannos in salosa. Sigande sempre, sos anticos pannos. Grazie e buona serata a tutti. Grazie a Gavino Arca di una bella poesia che è dedicata a suo babbo. Cominciamo sul secondo concorso Gavino Arca. Non sono solo poesia, questa serata l'abbiamo pure dedicata come una festa e quindi è previsto pure che è intrattenimento tradizionale. E cominciamo proprio questa serata con un ballo sardo che è proprio tradizionale che non si può con Michele Olmetto che è di Cotronzano e è un professionista praticamente, gira da non solo da Sardegna ma pure Italia e Europa a che giocare questa tradizione del suo ballo sardo inoltre. E un applauso a Michele Olmetto.
Grazie a Michele Almetto. Semmai la musica. Tanto cominciamo con su un corso di poesia. Savremmo che compito a recitare la Maria Lardu de Ossi. Prego Maria, forza! Rompiamo il ghiaccio. Buonasera a tutti. Questa canzone mia l'ho fatta per un cucciuccedo che appo e quindi l'ho scritta per essa, per questa di fare. E inizia, su nome ne so e Carbonella. Su cane mio ha un grande tumore, la sento e la denze su coro. Issa si lamenta dai suo dolore, accasciata e rimunita con amore e premuras, o e ancora non l'ha puita. Tenzo in mano una piccola petta, ma essa non tiene gana di nulla, e ogni dia essa maisetta. Pare di una sorichitta, minoredda e bella, camminante lenta che passa dritta. Susan Benesò e Carbonella, intelligente e ubbidiente, ma due se sa più bella. Ti carigno, compagna di vita, sa mano mia di carigna sa matta, e tue sia sempre benita. Su tempo è passende, se bellitta, se lenta, ma ancora vispa. Tue manna de annoso e bezzitta, sese una cucciuccia nana, bella educata, intro il suo bucco desalepere, in ue ana satana. Grazie e buonasera. Grazie Maria. Tanno proseguimmo con Piero Saude de Tiesi. Tiesi. Non mi aspettavo. Buonasera a tutti, mi sentite? La voce è anche abbastanza forte, quindi non credo che ci sia qualcuno che non la sente. Io sono saldo come te voi, che sono tiesino, sono nascito di Tiesi, ma anche voi non sono prezzisi, perché sono emigrato, dopo nato a Tradie in Azzara, che non vivo in Sardegna, vivo in continente. E potevo narrare in te questa vita all'essere emigrato, è una vita difficile, perché l'amore di questa Sardegna è intro e questa entraglia nostra. Noi queremos sempre tornare in Sardegna, anzi a poi che quando ha recitato la poesia a Tradie e in internet vedo un montone di persone che scrivono io vivo in Sardegna, atteso, devo tornare in Sardegna, tutto queremos tornare in Sardegna, però la cosa non si può. Poi questa vita che si fa in continente, pensando a terra nostra, è pure ammantato, circondato di situazioni particolari. Perché voi vivete sempre desiderate di tornare in Sardegna e non potete se tornare perché avete sul tribaglio, tante cose eccetera. E tanto ogni tanto arrivano notizie buone, ma la maggior parte di queste occasioni sono notizie fea. È molto urto, oh porca miseria, il dolore, è molto urtato il dolore. Poi il dolore diventa difficile quando muore sua mamma. È morta mamma tua ed è una sua facca, non so come sa, io sono in continente, non la ido, non riesco a lavorare, insomma una sofferenza che non finisce mai. A me è capitato tutto e poi ho scritto una poesia a mamma mia che è morta, che polleggio. Devo narrare che mamma è morta sotto de Martu, del Sud Amizza, e
Babbo è molto sotto de maio, adesso in mattino, tempo passato. E tanto l'ha scritto questa poesia, ho saputo con tanta data, sia la poesia. Mamma, sotto è su mese è sdienudita, poi a Nostra Signora è dedicata. Sotto dei capitani Issa è nascita, sotto è Natale è desimmacolata. Sotto è Maio in Pompei è festeggiata e in tutto il mondo è sconosciuta. Sotto è Malto guidata da un angelo, Tadabetto Saianna de su pelo. Ma per me, sa di 8 de su mese, è un ammento doloroso e feo. Tu e mamma andata di chiesese, sì che sta andato pure babbo mio. Finito me su tempo e su recreo, mi intendo il tracco dai con cappessa. Sa gioventù è oramai finita come so ezzo, e desta terra vita. Comincia su tempo e su sammento, si vive de pensando a suo passato, accanto viene bello sonnamento, che con mamma sa vita non sa dato, magari si vivia da un istento, ma su oro vi sempre rallegrato. Come amo sdinare, domo e fama, ma non amo nulla, non amo più sa mamma. Mamma, dai quando mi ha slassato, ogni momento lo passo in tristura e penso a questa manna di saura che su oro mi ha dispaccato. Deo mamma ti creò in perittura, poi uso sempre a Dio sa pregato. Come è vero che come te proponete, ma da poi è Dio che disponete. Mamma, non passa manco un'ora che tu non torni senza memoria mia, da te ha una manna nostalgia che da gatta in Sardegna e spera ancora. Itte momento bello, sitte poesia, quando inittiri, Deo ponia dimore, e tu e vai desti piano piano, e Deo ascoltende, ti stringi a mano. E contaisti dessa passata gente, di Cusainza fa caso nuraghe, e poi di che vidi a te presente, di sti gente ogni volta sempre paghe, e minaraisti mi. Se Deo so assente, pensa ai gusto, ai gustate ruvaghe. E Deo, mamma, non so buona a tanto, non ti cantes ancora a Camposanto. Ma tu e mamma più non lo podias, che di vita rivede sa chiamata. So sangue sa facca già intendias, in chelu sono ianza ritirata. E Rosariente, nenne Ave Maria, in paradiso di che sei andata. Ma per chi sia nato in una vita, proprio tuo sempre si sguida. Ti prego, mamma, non serve scusaianna, uomo che sei in domo più bella. Ammenta di Dettorio, di Giovanna, di Piero, di Dino e di Nella. Mandanos un saluto a Luca Manna, si lo potes, promesso di noi stella. Sa lacrimas mi parlano che rio, tanto la vino, mamma. Ciao, addio. Grazie Piero Sau. Ora convido a recitare a Giosuè Sanna dei Sedini. Prego Giosuè. Cosa cattiamo sempre impreparatos. E poi da Giosuè Sanna per Bobore Marcetto, preparati psicologicamente. Buonasera a tutti. Bello, bellissimo, un bel posto, quello, non c'ero mai venuto. E niente, è inutile negare che per me è sempre un'emozione a partecipare a questi addubbi, cioè addubbio, un'altra parola che ho imparato da poco. Comunque felice di salutare tutti gli amici di questa grande famiglia ormai che è all'Asimbulu, patrocinata da questo signore qua, e non solo, anche Antonello, non dimentichiamocelo, perché Antonello merita un applauso, no? Perché ci immortala. Ed è un bel ricordo quando saremo più vecchi, che dicono non riusciamo più che ricordo Antonello, è una bella cosa. Comunque la poesia che vi presento è un lamento, un grido di dolore, un sicherio, lo chiamiamo in Sedini, della nostra terra, la Sardegna, diciamo sfruttata, malmenata
in tutte le maniere. Io, essendo amante della natura, della storia della Sardegna, delle nostre tradizioni, mi sono preso a cuore e ho scritto questa poesia. La poesia si intitola Lamento di una terra ferita. È un discorso che fa la terra ai suoi figli, che alle volte non sentono le lamentele, non sentono, e sta andando tutto, non diciamo la parola. Tue, umine, che in terra sarda bisennato, uesa natura donato a ti esamore, de me da qualità de vonti son sfiore, a banto de suo mondo filti fortunato. Ogni guzzone vidi profumato, sapa e saera vidi frisca e pura, come che na coro e ne paura, tutto son logos m'ha sboltulato. A mano sanzena, sapesso Zaianna, desa mia bellezza non ha fatto abuso, e tu e minchione, povero illuso, che na bizzo mi se dende sa condanna. Si pesaiani sos antenados, zelto non torraiani contento, de sos ammentos, volados un che vento, piano piano la distruttos e covaccados. Ues un sasaivore dai a mie generados, dai an frescura e vita sa popolazione, e tu ignorante, maligno e minchione, che nei scrupolo l'ha puro bruciados. Che una misura albore de ferro in corpo mi sun piantende, con bel ballariano si in punta de ogni fattura. No baffreno è tutto un fura de tutto sos tesoro mi sun spogliende. No baschizzone in treu tutto è sperra verra, pienos de velenos e distruzione. Fido no paradiso, come bisogno sos demone, arrivino dai tutto su mondo a imparare sa guerra. Tu e uomini nadio, come moderno sei diventato, non t'abbizza e te sei scombinende, a piccolo, a sanzero mi sei pendente, pro qualche misero sordo ma sbarattato. Non ti illudes, non has essere mai ricco, Dio so in oche da quando esiste il mondo. Si continua a seguire cai, est un finimundo, tutta sa generazione cole da picco. Se ancora in tempo, non ti gires a un lato, a chi è ladro, serrali pro sempre Zaianna, e sai fa questa terra u esennato. Grazie dell'attenzione, grazie. Grazie Giosuè. Come convido a recitare a Bobore Marceddu de Uniferi. Prego Bobore. Giusto, bene, andate. Un caro saluto a tutti. E ambarrate tranquillo e sereno, però los che montano, che a voi. Sa poesia. Sa poesia di Bergano. Grazie a che l'impegno che a Marieddu e a sus poetas che partecipano, solo che sono mancante sos sardos. E la Sardegna faranno metà anno, sa coito, non battasse più su un sardo in circolazione. A barra sono questo verso di Scapulos, ma non lo legge nessuno. Io ho proprio la fortuna di conoscere a zio Arca e abbiamo partecipato per un concorso di poesia, abbiamo improvvisato qualche volta
è una persona sappia, rispettosa, affettuosa, e su che le scrive proprio con coro, può insegnare, cosizzare, contentare, confortare. E tanto so venne a mentare questo grand'uomine, oltre che bravo poeta, ed è la prima volta che recito un poco commosso, e quindi amate scusare se mi riesco un poco recitando. Ammentoso, con sorverso galanos incisivos, que encerrados tenía en su coro, ensargió esa musa, ranor d'oro, arca, inconzava mannullos precisos, e los sentidos tocaba decisivos un pare, cusa nobiltà de insoro. E un poeta che scrive verso orgai, lascia tammentos che non muore mai. Arca, poeta de su luogo d'oro, solo a leggere fagli a piacere, che adesso rima rissu vissu mere, procussu, a lamentare min onoro. La musa sua continuo l'imploro, pro che oppuru li scriva a dovere e potrà dare distinto segnale di diventare che arca immortale. Deve bastare solo un momento, le calchi rima sonante precisa, pro armendu sorte, sempre incisa con lugore di alto sentimento, e poter vivere felice e contento rendendo la sua morte e forza spriva, giusto che arca, caltalta corona del suo regno supremo e se l'icona. Capito? Grazie Bobone, bravo. Passamos a Antonio Fois de Beifugas. Buonasera a tutti. Tanto sono contento di essere in Oca, che credo 32 anni fa, ho travagliato con tio mio facciamo impianto, se no che ha poco notato Nicola. E tanto quando figlio la creatura, non è che so. E fino a Regionente di Poesia, e saliamo su Gaia, lei ho regalato un libro di Cicciupica, che tio Nicola è chiara quasi tutta la poesia di Cicciupica a memoria. E nulla, tanto ho fatto una poesia sopra una veraula che sta sempre girando in questo periodo in televisione, si narra la transizione. Transizione green o il rubatorio energetico del suo popolo saldo. Si intende già si pissa frequente questa veraula nuova transizione che ha dare un effetto potente per lo sviluppo della popolazione e gai che addragano postamente in Sardegna parte di evoluzione conoscendo l'Italia fatta a saldo e si è fregato sul popolo saldo. Mi viene a mente un paragone con questa tragedia dei indianos fin tra che stribu una nazione di Apache Sioux e sono moicanos i cui a mezzo di evoluzione viene carrata sui americanos che consiglia di questo progresso delle terre indiane le hanno possesso. De André, che già conosceva su conto, che a esso sono date a semizzo, caso italiano, però ti racconto che da per aula andiamo a pizzo, e millo che su progresso è pronto e guai mica li terra in pizzo e questo il robatorio di terra della Tronese a Safferra a Ferra. E voi che più di 60 anni che si tagliano del tre su luogo, poligonos, sa chimica o i dannos, so tumore se in cambio dei bioco, so simbolico sa tranello se inganno, falan sa Sardegna a fuoco e non brugliano sa monte, attenzione, per fare luogo a questa transizione. Ma su saldo non è tutto macco e ne manco pare coi disunito, pretende di non essere più teracco su tempo della tontesa è finito.
già non chi quieren saccare in su sacco, ma su sacco che l'hanno già affrontito, questa legge avrà bella proposta, se Italia deve dare questa risposta. E si negativa questa risposta d'Ana. Ascoltatemi e tenete a mente, ma da saldo questa soluzione Ana, Sardegna libera e indipendente. Ho attaccato sei da città boccherite del suo continente, che narra sempre bobbato su progresso, ma si creano tutto l'interesse. Non l'hai dire sa cosa che affacca, non vi comanda in su francese, non li conviene da adesso teracca, prima di noi già l'hanno compreso, non vi passa di legge vigliacca, su comando ansuerato pretteso, con questa idea della paradoranza si ricchinisce e nostra Francia. Comanda lo salto sa terra tua, che torna consente di su una saproa, noi te si indomo a sua cua, che cane lende di ammossa sa coa. Iscrive due questa pagina nuova, prima che sia transizione le è fua. So come arrivi so concluso, lotta contro sa terra bisottuosa. Grazie Antonio. Come convido a recitare a William Simula de Ossi. Prego William. Io speravo di declamare sotto la pioggia, sono mortalmente deluso, invece purtroppo non ha piovuto. Allora, sono tornato indietro nel tempo perché sto invecchiando, il prossimo anno compierò 50 anni, quindi la stagione dei ricordi, della nostalgia. E l'altro giorno, l'altro giorno mi sono ricordato di un antico amore del lontano 1991. Io mi innamorai follemente, forse dell'unica ragazza sana di mente, si chiamava Lorenza, che oggi è una donna della mia età, una ragazza toscana, una madre meravigliosa. In quanto toscana desideravo leggere anche la versione italiana, altrimenti non capirebbe l'indirizzo, insomma, la dedica. Quindi abbiate pazienza, è breve, io sono un garettiano, quindi... Che bellezza quando le nuvole di primavera entravano nei nostri cuori. Non so se ti ricordi, Lorenza. Bastava per andare in paradiso una luna malinconica a mezzogiorno o un sole pieno di luglio. Nel cuore e nell'anima mia si sentiva la melodia dell'amore e mi aprivi come d'incanto un mondo di sogni abbracciati alla fortuna. Ora il tempo del piacere è passato, aspettami solamente nei ricordi della vecchiaia, madre fedele della malinconia. Esta belleza, quando sanno este verano, intraían en su cor nostros, nois cosiddinamentas, Lorenza, bastaia per poi andare in paradiso, una luna ombrada a mesodie o un sole pieno di triulas. In su cor e s'anima mia si intendia da sa melodia e s'amore, e me veristi che incanto un mondo de visos abrazzados con sa fortuna. Como su tempus de godires passado, ispettami solamente in sos ammentos de sa ezzesa, mama fidele de sa amargura. Grazie William. Siamo all'ultimo di questa tranche, dunque convido a Gavino Marmillata dei Ittiri. Prego. Ma da essere un intervento musicale come di Pirrighetto sa chitarra Andrea Piga, nel senso il prossimo. Prego Gavino, cuiami. Grazie. Buonasera a tutti i suoi amici che sono diventati sempre di più e stiamo diventando una famiglia, è abbastanza affiatata. E stasera ringrazio naturalmente, come sempre, il comitato di Ala Simbolo e la famiglia di
Nicola Arca, mi permetto di narrare Nicola Arca che oggi è più minore di me, è restato, io sono andato avanti con 6 anni, Deri li poteva narrare più Nicola, o è stesso che deve narrare più Gavino, che hanno dato la fortuna di essere con noi. Nato questo, andò a presentare la poesia. La poesia è un ragionamento che ognuno di noi può fare, riguarda il suo percorso e la vita. Non dico che qualcuno di voi ha provato a si raccontare la vita. Secondo me non va differenza che uno ha per 80 anni o che ne ha 20. Se voi ponete a prova, potete notare che vi ponete su stesso tempo, su tempo che vi ponete giocate a 20 anni, vi ponete su che ne ha 80. Questo succede che la memoria non riesce da immagazzinare tutto quanto, no? Quindi su 20 anni a denarre per 20 anni, ma non dura più di mezz'ora, da mezz'ora all'avanza a tempo, si è già raccontato la vita sua. Apparentemente, può la raccontare, vedi che era un'altra vita, ma non è gai, pure che per memoria ona. Non obedisce nessuno. Incomincia con buona volontà, esammenta dai quando può impegnare cadapito sul battesimo, seguiti, si istruzione e continua a raccontare, a si raccontare. Arriva al suo innamoramento per suo lavoro, separare un lavoro che più gli piace, eppure se uno si vuole giocare a fare una scelta di vita e intanto si sanno che sono colende, pensa da si fare a domo, a sa festa, a tutto quanto su cui si può lamentare, a suo sasto se bascio di piacere che ognuno a dell'umano deve affrontare. E in pago a un certo punto a lo raccontare in poesia è ancora più difficile. Essa mente vi resta da boidoso che non piena, vi resta boidoso, dobbiamo finire di raccontare. È più facile raccontare un episodio che a raccontare tutta la vita. E quindi questa poesia è ancora più sintetico, se no un'altra vita non che può essere stato manco poesia. E lo sappo paragonato, anziché un racconto della sua vita, a passos della sua vita, che è un riassunto che resistimos a fare con impegno. Dai naschi da vina sa comprita, che si ha corso lungo su cammino, questa regione nato de continuo, tempo bichere a narrare sa vita. Su battizzo, su primo sacramento e a seguire sa comunione. Volanzo sanno, cresce in persone, ma non diventa se in donumamento. Bene in suo primo innamoramento, su travaglio cand'intra sinedate, pone su limite a sa libertà, tanto cominciano suo pensamento. Fa che sonido che so puzzones e ti che imbucca in un cammino, su cada ammanizzato su destino e setta sa soddisfazione. Sa festas, spuntino, pizzadozos, in famiglia o in compagnia. Ora che ha passato in allegria, fine messera o in sottosordos.
ma bisogna pure un momento triste, mosso che non potisti immaginare, ranzico che veleno a che dragare e tagatta in rughe che a Cristo. Ma intanto sa vita che colende, è cambiato uomo pilitura, che più noi cudda sa frigura e i sanno sì che son volente. Alto se bacio con dispiacere, canto in tristura e canto in allegria, gioco se brinco de sa pezzinia e canto a mano bisogna sottoveres. Per de sa sforzas no più briosa e ben in manco pure su sentito. Ti rende conto che è tutto finito, tanto sa lacrima falano a rios. Tutto canto non vista da insamente, babboido che non pienano mai. Non pare vero, ma è pure gai, a borta resta solo su presente. So passo dessa vita lo scontare, me da bigherede a narresi storia. Sempre che resta buona sa memoria, faulas, veridades de contare. Torramo como a sa prima pesata. Su cammentamo, bogamus a pizzo. Del suo passato resta s'assimizzo, dessa vita che è una passeggiata. A contare so passo dessa vita, longa o corsa, non va differenzia. Pure si dura pago se esistenza, bindeghere de un'altra comprita. Grazie. Grazie Gavino. Come a questa pausa musicale e convido a Maria Teresa Virrighetto e Andrea Piga sa chitarra. Buonasera a tutti e benvenuti a questo concorso di Nicola Arca. E ringrazio pure la signora Arca che ci ha invitato. Con Maria Teresa Virrighetto che devo fare qualche cosa, una cantante veterana, cioè bravissima, che merita un applauso e sono anche emozionato. Ringraziamo di nuovo a Gavino che ha fatto questa festa, è una festa questa con suo babbo. Come facciamo sullo canto a stare in piesa, che lo chiama la benvenuta, così Maria. Canto di saluto a tutti, buon divertimento. Buonasera a tutti. Un canto di saluto scritto da Franco Frisi. Benvenuta a Bonaienti. Se ti presenti, pure i canti di Salvigna, di Barbagia e Lobo d'Oro, di Lupiù, Saldo da Coro, Volaria e Senne Digna. Vuole piccoli me canti, tante manna la passioni, che mi lì a tutti i canti, li paesi e li passoni. E bulai spaltilali, come c'è da sempre in gioco, al visita d'ogni loco, di la meta Natali. Sembiente stimata, mano a mano in allegria.
gli scogli d'oro sei, un'intarra va passoni, sono tutti fratelli miei, sono fratelli la speranza, la pena e il dolore, e sono fratelli l'amore, lì che sono in lontananza, dallo mare di lianti, ai monti di ponenti, chi vede tutta la meienti, sono fratelli tutti canti, una voce più sincera, tutti insieme salutiamo e con gioia auguremo, denti cara, buonasera, e con parole e canzoni la veloce vi saluta, e insieme Andrea vivemo la benvenuta. Grazie. C'è un canto in re. E con vera gentilezza e solennità cantare. Sa gente che stai ascoltando, armonia, ambasulina formera. Nei spena mostrera a samara Solenni da cantare, oh gente vigna, dove melodiosa desaldegna. Cantamo
cerramos emozione, cerramos battente, cerramos bottega. Grazie a Maria Teresa Pirrighedu e Andrea Viga di Ussi. E come facciamo a ascoltare prima di questa poesia, perché vogliamo fare ascoltare una cantante giovane, nuova, e si narra da Gianna Melas. Un applauso a Gianna Melas, non l'abbiamo mai intesa ma con noi, è una sorpresa per noi. Presentati due. Buonasera, parlando di emozione, un po' sono emozionata anch'io, la prima volta che canto in sardo davanti a un pubblico, quindi vi ringrazio moltissimo per la comprensione. Mi è piaciuta moltissimo la cantante che mi ha preceduto, spero di essere all'altezza, bravissima, spero di anch'io alla sua età di continuare a cantare, perché questo è importante, perché il canto è la gioia più grande che possa esistere per me, la mia più grande passione, insieme al mio lavoro di naturalista, però la musica è quella che sempre mi ha accompagnato fino da bambina e che sempre mi accompagnerà fino alla morte, credo, spero. Grazie. Canterò qualche canzone, un paio di canzoni ora e un paio dopo, credo, no? Sì. Reinterpretate secondo il mio stile, spero vi piaccia. Uso questa sigla qui. Sì. Prende tutte e due che carre voce, basta. Credo, Si sente?
Danza in suento e tramontana, danza pare a me, danza in su mare s'avventura, danza in costati, astrolicamos dai sopra de custa altura, nara mi desafortuna. Suento sin giustizia volan pare a chi è, volen su mare sin differenzia vola in custadie, astrolicamos kirken de su venitore, nara mi de gusto amore. Senza modo amizza vizza danza pare a chi è, danza in su che lugita si mizza forse son pare a me, vola in su mondo esas tempestas vola senza cenas veni chi astrolicamos. Dopo apostisi di questo intermedio musicale, mi da brava, complimenti a sa artista, e si chiede su con sa poesia. Gianna Melas, complimenti. E quindi vedi a recitare sa poesia De Ardara Giovanni Tedde. Porto salutino che sono un bio. Giovanni da pubblico prima lampadina. Giovanni? Eccolo qua. Giovanni ora mi impegnato in una festa devastore e quindi mi pare che stiano pago ancora prego, Buonasera a tutti. Stasera ho pensato proprio di fare un ammento del suo patrono antico della tenuta, un ammento del Dio Nicola Arca. Fi pastore di ingenio e talento, di onesto travaglio in buona mutta, die e con notte, con sapupia a lotta, con buono stagio de che orta schento, però sa vita sua un umamento abbandonato lava in un'iscutta, nottiscia trista de sarvure rutta, serentina e gennarzo de argento.
fibundante fontana in poesia, De Lazzari e Armento sovin monarca, del buono sconsizo difensore, dello conoscere no ha potente onore, resta sammento de tio Nicola Arca, de locutoro e bultei nadia. Gracias. Grazie Giovanni. E comode Ossi Beni di Giuseppe Cuveddu. Un applauso a Giuseppe Burro. Buonasera a tutti. Sono Kimbe a povedere una sorra all'improvviso e quindi l'ho dedicato una poesia. Sorre mia illimata, vivimo su dolore spiummanno, cada oe nottamo a presenza, puta luce che in domo ponia, d'improvviso oscurata, nottorra a nos illuminare. Su sorriso d'ou non resta pros eternitate, su carattere allegro non resta commentiamento, chi data connotto abito sa virtute consente amica e anzena. Sa vita traittora di cada alleato a s'improvviso, non sa lasciato il suo dolore più manno. O esammento in questa serata di poesia, che data conosciuto non data mai a dimenticare. Come chi sesse su celeste paradiso, protegga noi che in terra lamentiamo pros eternitate. Grazie. Noi in Sardegna siamo un luogo a chi è troppo alto, a chi è troppo basso. Ne manchi un mese, proprio in basso un mese. Come venite a recitare questa poesia, devo tradurre Pinuccio Secchi. A posti si prepara da Pierino De Villa, casi che io tengo pronto. Prego. Buonasera a tutti. Voglio dedicare la mia poesia stasera alla mia città, Porto Torres, Porto Torra. È una città che si onora di una storia antica, nel bene e nel male, anche moderna. Storia antica perché sin da 2000 anni fa, tipi dei romani, già esisteva un porto romano dal quale partiva una linea, era un collegamento della Sardegna col continente. C'era una linea fissa di navi, piccole navi romane, da trasporto merci e passeggeri col porto di Ostia. Ci sono degli scavi, dei reperti che dimostrano questo. Poi c'è anche una storia abbastanza moderna, a parte poi passando attraverso il Medioevo, c'è una storia medievale con la Chiesa, che ricordano i tempi del giudicato di Torres, di cui Porto Torres era allora capitale. Poi c'è una storia anche moderna, nel bene e nel male, sempre dell'industria chimica, che ha lasciato il segno abbastanza doloroso, ma comunque è stato anche un'occasione di sviluppo, perché non è che si può buttare via tutto, sviluppo della città. Quindi io voglio dare omaggio proprio a Porto Torres, anche perché attualmente è uno dei porti più importanti della Sardegna, che collega il continente con la Sardegna e praticamente apre la Sardegna alle persone che vengono da fuori, sia turisti forestieri sia immigrati che tornano a casa. Quindi c'è questa nave che arriva, la prima visione dal mare indirizzando verso Porto Torres è la città di Porto Torres affiancata all'isola dell'Asinara. Quindi c'è questa descrizione che passa anche attraverso
le varie civiltà che hanno dominato, compresi gli aragonesi, di cui c'è il ricordo di una torre che gli aragonesi hanno costruito proprio per la difesa del porto. Quindi vorrei subito iniziare per non allungarmi molto. Naturalmente la reciterò in portotorrese, cioè dialetto turritano. Poșudorra, Irugoifu, Sacciara, ricca di storia antica e studiata, vintosa da romani e bagiada, terra liada dalla natura all'asinara. La Sardigna rappresenti all'orizzonte, quando ancora rivendero vapori, i piccendi di romari a Ociassori, da lontano già si vede che monti. I monti di Ricintini e l'Asinara, chi saivani da Rumbunenti a Maestrari, il rumollo poni in saifo marinari, si la natura è un poco troppo mara. Già la nave si avvicina alla corsa, chi da romare i punti o Poșudorra, ma prima che si nota e chi si addorra, che da Aragona pa difesa fatta apposta. Per tant'anni che Saruzzi in tempi mari, naviganti durretani n'ha guidato, a Dorra in Assu, regia chi su Vanari, che tanta gente allo sicuro n'ha arrigato. Un tempo antico contiene la memoria in chi sa terra un poco dimenticata, da ributtenti quasi sempre infruttata, la Sardigna conosce la tua storia. Da volentieri inizio si è visitata e il traffico aumenta le stagioni. E non solo Baromari si è vantata, ma pure Barassonia di tre passoni. Santi Gavino, Brotte e Zugnari, che sono morti per avere in Cristo. Sacrificio così mai se n'era visto in questa terra infusa da romani. Da riunirsi comitta e cominciando, con il meglio fra Vegamuti e Doccani, manno e potenti ne scia da rimani di Ribisani che su tempio consacrato. L'imponenza romanica e pisana d'una Iesia che ne viene dalla storia, salza i romonti e ribendi la memoria di Poșudorra antica e isolana. Grazie. Grazie Pinuccio. Come tapponavo prima, bene di Pierino De Villa, de Codrongianus. Dico Bascio. Buonasera a tutti. Devo ringraziare Giorgiarcasa e aumentare a Nicola come si deve. Seguito intitolata in ammento del suo poeta Nicola Arca, babbo di un poeta e sincero amico muro. Ho canno puro, con tutto il suo coro, penso per un corso quadronzano, per il suo caro amico e paesano che si è distinto in verso di oro. Sul viso di Nicola ha imparato ad scrivere con metro, peso e rima. Isso che vi poeta da prima è dovere che si è ammentato. Io non sono in rima fortunato, ma per il suo buon amico sincero, che parimo così, che frate di Abero, benzo e non chicco, onore e grato. A te Nicola, a poco noto Deo, con babbo mio, pure fido amico, e rispettore del suo valore antico, suo babbo che spio a sette creo. Saluto con stima Samonzere, e grazie a Gavino per Samminto, per te Nicola, chi ti Nicola non si lamento, resti in mente e fetta piacere. A Caterina e a tutto Rosarca, per questo impegno che si è alleato, rendo l'abbraccio più saccorato e lo genere si soro patriarca. Suo valore li si è riconosciuto, ma come desaltura sovrana, senza l'accesa, atteso, sabba pioana, case piove, non si fuori da tutto. Grazie a Pierino. Come venne di recitare Francesco Rosu. Francesco invece bene di De Orosei. Non può scrivere che io cammino bello.
Comunque, no, dammi l'altro il microfono. Usa mano. Usa mano. O tirami. Mi serve da noi poi, non ti calupire. Salute a tutti, come sempre, però io voglio anche in sardo la spiegazione, non voglio anche in italiano, dato che siamo una leggenda in sardo, si deve fare che spiegazione pure in sardo. Noi scovoisi, però, sicuramente che in ogni vita, come in sardo morvezza, sa de sormannoisi, noi li namormannoisi a son nonnoso. Allora anche in vita mea, in donzi porta di questa morvezza, sa battono billette iscritto, vendesi e su numero di telefono. Chiesi lo che ti scrivere, poi la comprare. Io ho colato in questa domo antica e capo tirato su billette praticamente. Sa domo del nonna. Una ianna brissata da ora, un voglio, un numero iscritto, una dommita vezza da evora. Non cacchie biviti in questo sito, su coro meu è tristo, su dolore in sas intragnas intendo su fritto. Sol giogos de criatura minore, in cusor muro orbezzos o inserrados, apo connotto con immenso amore. Sos ammentos a pizzos untorrados, fin d'ogni dia una vesta manna, mas un sogno de esos tempos andados. Pesamentoso virmo in cusaianna, una ziedda vezza, una ziedda sempre in anteledda, manca rivezza, tetera che canna. In satrippide sempre zapatedda, pulenta, macarrone, minestrone, fin d'ogni dia pasca o paschisedda. E Deo, a bocca aperta che puzzone, mi ponia su piatto, sopra mesa e mi imbuccai con affezione. Mi indecchirio vuer con l'estresa, fatto per me che andare ma mi giro e no alzo las manos per una resa. Deo, con su voglio un delutiro, che mi pare che intenda una oghe, una lacrima in noioso e sospiro. Pare minelza, fizzo, bene ai nove, a stringelle mi assino con affetto, perché so a tempo che più non giove. Mi che so fatto un anno in questo tretto, qualcuno che non è interessato, che rebelle so sogno sprodispetto. Questo voglio che l'ha poi strazzato, e non credo di andare fatto male, si bieschiesi l'ha già segnato, che si queria fare su casale, non tenete in busciacca su dinare, chi potrà con suo amore comporare, però che posseda tu capitale. Grazie. Grazie a Francesco. Como de Diesi d'Antonio Sau. Apostisi d'Antonio per recitare Domenico Muresu de Ossi. Quindi magari comincia da s'accostire che stia largo. È stato difficile per me, ma poi mi ho tirato su chiasso e ripigito e l'ho poi mandato a frate mio e andava bene. Ma poi ho dimenticato la poesia e qualcuno mi ha abito il cliente e quindi prendendo qualcuno dal suo telefonino e qualcuno inventendela. Dai su telefonino ha poleato una poesia che io ho fatto in su 2006 in su mese di Sant'Andrea, dove che vicino somalo fini adenanti una gheia
in una die vritta di nie il dia e mi hanno avvisato e tanto lo sapoleato lo rapportito in Cheia e sicuramente io che qualcuno fosse sindamentata e ho fatto il campeggio in Tramariglio e io sono letto le so soldato con soldi veri che si fa che ne pensa 8 piano e da io una doichina proprio giusto fin dove che gusto e dove che letto infine e a dove che famiglia sapponato a te mi una tremata e me la mattina e io questa notte ho dormito tutto tranquillo e mi sono restato 3 anni in questo luogo devo che io Simo a che ha fatto un male manno e forse ha fatto un male manno pensamente a tutta la popolazione umana da che è mancato da che hanno alleato da organizzazione religiosa cucinari non è andato mai più ad aiutare i poveri dell'Africa sa che va che fatica meda a dare una mano ai suoi poveri. Invece tutte le organizzazioni, primo, non pagando questa tassa, potevano andare in area meda a questo. Invece in Sargheglia, per esempio, del Soccorso Immacolato, che noi abbiamo Varraco, sono gli ultimi anni che abbiamo fatto su Varraco, si va a Simu finalmente a progetti sette logos che sono impegnati su chi ha uno con pallina che giocano su uomini in mano e bocciofilo non pagano nulla però deve va così vada un pescivendolo e pesca non paga nulla e paga così hanno detto tutto che hanno fatto il contratto e avete uno debito a Sargheglia di 100.000 euro e non paga nessuno e tocca di pagare Simo come leggo tanto la poesia che ha pagato che viene prodotto letto e prodotto somalo unendola anche a sammento di Tiu Nicola Arca la poesia del sammento del solletto è questa canto queria essere Giovanni pro rettessere attos de amore pro aggiuare frate con suore e non vivere una vita in vano solo voi non può parlare di strano mi hanno fatto conoscere sul rigore de frate sconfitto e chena calore Somalos, da Stato italiano che sfora da sua prima assistenza che na domo, iscuttos in carriera a stanotte una residenza. Da sua tramiliana esperienza a drommini scalditos da candela a setende mezzo assistenza. Da Tramariglio bezzo letto solos de tempus fidis chena tripagliare, da canto pezzinos in sumare se disistados a notte consolos. E stanotte sos che han leato olos da terra lontana sprocampare, sezzis in frizzida notte a dare amparo tra sostantos oriolos. Canto di discherrere dare aggiudu, ma legges fatta schena religione, lassada in carrera meso nudo, istrando e cittadino accomodo, accomone, e medas familias un chena un iscudo, brivas fina d'alimentazione. Custa sun sa sforza nostra sprogomo, chissà che clas e pedas mezzos domo. Ma de signor Nicola Arca Sammento, che nos reúne do ed otto un pare, intendo che vide una vita spesa a tribagliare, lì de vive un svagher monumento. Dai soccorro so ogni momento vinza con sa poesia lasciare a chefidu s'amore e comunicare de rima sarda su vero portento lettos homines justos sun usignu
che solo inche d'ogni male amore, che semus totu frates e fidos, nutrendes santos eternos desidos, siguendes a via de su Señore. Coronamus eterno ogni disigno, Nicola abaidanos das eternidade, proaer de ogni frate piedade. Fine. E ora da l'ompio sanno, Don Sa, quindi gli facciamo un applauso. Auguri a me da sanno in poesia. Auguri a Don Sau. Quindi, come bene di Domenico Muresu de Ossi. Il centro che il Domenico bene da recitare si prepara del Sudenore de Bultei 4G. Poi mi nanda i telenarre del 4G. Non mi solo. E buonasera a tutti. Io non ci ho fatto di presentazione varie, sì. Devo casonare le due parole che da questa poesia che so ora del suo giro dai tempo meta e Pino Ialichi e te lo so collega pure. Sono 30 anni che in questa poesia ha potirato sorremos in barca. Mi divertia e ne divertia e io a domo e Gavino Arca e ne scutta a fare compagnia e bondeato a salute antica, a sa moda antica un caro saluto gente amica. Con bolleggio un sonetto fatto o sanacchia di una nettichetta mia. Sanaschita di Marta Muresu, benenni da chi siasa, per l'allegria del babbo e di mamma. Fu settata con amore e brama che a sole lucente in sa spuppiasa. E calisa s'accese una fiamma di amore, tutto canto bilidiasa. Sia s'incanto in ogni panorama da capacituessisi in sa viasa. Ti cresca sana e bella in sa presenza, senza conoscere il te sia male e soffrire ti sia dignotto. Sia apprezzata dai tutto, pro sa pulita condotta morale e pro sa dotes de sa sapienza. Poi eventualmente si babbera d'ora, non tiene che rileggere una poesia del babbo fatta con coraggio, ma eventualmente si va un altro giro, si va un altro giro. Grazie. Vabbè, andiamo avanti con questa poesia, dai. Cominciamo su tre gruppo di poetese, su tre sull'ultimo, e chiamiamo a Domenico Casseddu da Iseneghe. Un applauso a Domenico. Questi qui mi sono mandato un buchito. Teo ha scritto un elogio a Putin che ha messo in parte com'era. Adesso è a suo nemico pure, tanto fonte mare su e per satiro. Tanto su dizionario si un rocchere, due non briganta. Quindi penso che sia giusta di ase, quindi posto. Sa vita del somine sti strana non si può manco immaginare. Sa prepotenzia, s'idea balzana, sa mania e comandare.
si imponenza sul mondo a sopraffare o guidenza da un'ottenza gana. Uno dichiara da sate o guerra, poi infade due sparamos de terra. Con aereos, bombas e cannones, d'ogni dia si siguen a affrontare russos e ucrainos contrappare con sa gente che muore da montones, bezzos e giovaneddos che anzones senza viadare lo stene scannare. Non hanno né coscienza né decoro, lo sbocco in finzas intro e domi solo. Isto di minde sos americanos non si vonzano in mezzo a su conflitto. Se lei ancusso sas armas in manos, bessi più grave su delitto. Canto in sa terra cada impese e ritto, bene distrutto colpa e su marrano. Isto di minde so quasi sicuro che passamos in mezzo noi spuro. Sommi anche este intelligente, che è gentile, sincero, educato. E te balle la lì ed armato, in si idea e bocchire a terra gente. De continuo airato e prepotente che animale veloce e infuriato. Pregamos a Deus e a Santos de barrare in pace tutto cantos. Grazie a Domenico Cassetto. Andiamo a Denanti e chiamiamo a Francesco Mura de Nuoro. Francesco che deve essere, o te lo puido. Sa barracca, capisci? Non si è raccolta la barracca, non siamo artista né poeta. Capi? Allora si è raccolta la barracca. Non capisci uno. Andiamo a Denanti, chiamiamo la che noi non vediamo nulla, e che non chiede nulla, abbiamo chiamato due intermedi. Tanto servono a tutti. Mi dispiace se non comprendessi che stiamo ancora su questa cosa. Dunque, la Sardegna è una terra unica e meravigliosa, un mare bello e raro per non negoziare di su resto, come non fa così sul mondo comunque, ma l'umano è un popolo che ha sempre regalato per soppressione, uomini genuini e buoni, ma gente valente che ha guerrato per giustizia e libertà. E che a lui non sto a guerrare per cose ingiuste. Questa poesia va vedere delle bardanas. La scritta che per me la storia a volte ne va che santos e a volte ne va che demonios. Gioticento è stato un secolo di contraddizioni. Una schiata del cambiamento radicale, della riforma nuova delle proprietà, dell'antico regime feudale, causando problemi economici, culturali e politici. Sono uomini che si ribellano, sono sempre uomini che cercano giustizia. Se tutto anda bene sono eroi, se anda male sono bandiosi e tocca da bandiare. Bardana, nascita in questo tempo, si vede che ha più carattere in zona nostra, in Barbagia e in Gaddura. Uomini reverde da una vita fatta di ingiustizia, che cercavano in cada maniera di arrangiare e soprattutto di volta vince che si usano bene. Gente di tante vite diverse, come nella poesia. Aspetta un momento. A berrita scurza e longa, che sa berrita si comprendeva che era da vini, si vede a destra, si vede curza, si vede longa, no? E tutto pare, insomma, veniva da vita lontana. Su Bardaneri comandava, avete come un esercito, un'organizzazione fatta a maniera. Arrivavano a Sarvidas, la inghiriavano e su notte accrassiavano, sono ricco soprattutto, che è andinare, ma vince a scaso, oltre tridico, insomma si fa che ha bisogno, che a volta si arriva una pastura, per usare bestia, e fitte anche andare a meda e che andare a nuda. Non volevo questa poesia. Figlio di Giuventù. Loro molto in partigiano sono uomini ribelli, ma in barbaria sono bandiosi, dello spiglio brigantes. Una vita fatta e faticata, di sacrificio e di istinto. Brincando esas percas in mezzo tuppas e predarios. A bortas miseragonzo e suvino il suo corcaglio, che infritta con panzo fino a che non fa l'atto muraglio, che in corazzo sono in guerra, a che piccare su che l'han furao, su che in questa terra hanno colliva e mai semenao, son figlio di gioventù che in giusta fama ha pintauso, non va più attrevimento d'essere da infame strampauso.
giovanos e barbilongos, vestionni che dos affurisi, dai zippones e gabbanos, a berritas burzas e longas, sunt fizor de juventu, tot armados de fusile, sono belle chentus, e ne causo serios che abile, valentes cavadilisi, a caddo e chimbertulas, a dove antotu parisi, che nanneus e tristuras, falandes ormonte de vidar de lontano, lassandes os paventes, arriban a soprano, sol fizor de juventu, come sono bella ribauso, solo un pensamento li sunt tullati su coro, sastiu de sa vida irada, as l'unica mendita sociale, a se spizza inventata, a s'arrembazzo, sa barrana. Grazie di me ascoltare. Oh, Grazie Francesco, e chiamiamo un altro Francesco, Cambicano, de Vattata. E poi si prepara di Sangela, Gasole. Buonasera a tutti, grazie a tutti di aver invitato, a Gavino, a Caterina e un ringraziamento a Dolores e a Mario e a Rosa. E stasera, perché ho scritto questa poesia e ora questa poesia la scrivo, non l'ho fatto, sia ben chiaro. Però è tutto un argomento di pesce, di solito ho fatto, scrivo poesia della natura, che sono campagnolo, o balvai. Stasera ho poco il fine di scrivere a questa persona più importante che questa in questa terra, penso che sia più importante. Sa mamma è una persona che scrive molto bene, che non ci ha fatto, non ci ha dato a manicare, non ci ha coperto, dai sul babbo, sa bias, quando paghiamo in bagno non scarrozzaia, e non si cosa, sa mamma, papà che te paga, noi che siamo in difficoltà di teniamo, babbo o mamma? O mamma, cosa faula? E si istinto, papà che te paga. A mamma, pro mi attire a sa vita terrena, pro 9 mesi il mio asa custodito, de sa carne tua mi sono nutrito, legato e astrinta una catena, sofferente di 11 malapena, in un letto mi asa partorito, finamente a schivolte non malvido, malbundato e sambel d'onzi vena. Su colpo il fusto dell'ermosura, a pinteso quando mi ha abbracciato, che in lacrime al devianto bagnato, ma il suo coro è pieno di calura. Ite bello scarigno che in premura, in cos'ora che mi ha allattato, dell'alimento sano e prelibato, all'ugitto in lara sa dulzura. Canto il verso allegro, zenioso, riso il braccio tuo mi cantaias, parian de Deus curdal maías, de canto fin bellos melodiosos, sos ojos luguentes e gioiosos, m'ammento quando mi ninnaías, mi rende, s'anima mi bundaías, de caentes toquedos amorosos. Non mi perde de vista un istante, per mi fa che l'eterna sentinella, casa esa azienda sa più bella, chi brotta sul luore benestante. Chi sa mirata tua penetrante, mostra sa bellura e una brella, quando miro sa luminosa e stella, vedo a te e minde fatto amante. Così stiddu, ispige a righerie, tutto sa lusingas che m'ha dato, tutto su tempus che ha spenato, solamente per crescere a mie. In questo momento, tanto verso a te, tanto resto commente illuminato, mi torna da mente su passato, de quando mi Isaías a notte e die. Ora si intreas in sa notte gliaras, nende contato meravigliosos, ascolta io da esas tuas laras, sutta sos istedos luminosos. Cus alfavellas,
de ligas raras, ponían a sa mente vague gozos, abbandonendes as penas agnaras, caluvinamento grandiosos. Dai gando io sono nascido in salvuredou da un ratto, dai gando de sa carre ma s'ha fatto, a sa vita terrena mi alvatido, ma spellonado, si da poverido, maldados alimente surecatto, gando malvido povero e famido, e procusso da paese sempre gratto. Cando lo miro sa storia olende, chi sa sala si spalta da suento, in mesu sa s'intragna alle saera, pesso a tie mi bene si spera, de descrie il verso schintalento, comente chi messere s'ascoltende, uguale a un anzone vatto e sama, ca di sovviso e tu e misel mama. Grazie. Grazie a Francesco e come Isangela Gasole dai Lula. Un applauso a Isangela. Siamo contenti che i giovani poeti si sono accostati a sa poesia, a sa cultura sarda. Sono già le saffe. Ce la faccio, ok. Perché? Allora, io ho avuto un piccolo imprevisto, ho scritto la poesia ma ho soltato qualcosa stampandola, quindi ne leggo una che ne avevo già pronta, scusatemi. Allora, ringrazio questi di Alasimbolu, questi nostri amici fraterni che ci invitano sempre a queste serate, e Gavino Arca con la mamma e la moglie che ci stanno ospitando. Quindi la mia poesia si intitola Cantos a libertate. Desimpudile as urtimore sadie, chi mascarata asiese de Maria Sartaine o che durludana lucente, ti canto che diosa musa mea. Mere desumunno ed onzi uchile, desoschisemur naschitoso e desoscana naschire, summa desasumana virtute zestue diosa e regina. Coroniedus et su trono innantis a un astro coronato che milliraior de oro. Ad descanne che sentitor de arta nobilesa, zarlacana des universo in treu, zeschepandera veneita a su costazo de Deusu. Grazie, grazie. Brava Angela. Tocca da Zuniari Tore, si cheste, Riussi, Millus. Un applauso a Zuniari. Questa è una poesia che ha cose che mi sono succedute magari all'Egri, in campagna, che mi sono succedute. Allora, il titolo è ben sognato, c'è giochita. Non so come. Allora, prima si occupò il virus, poi si è occupato, e poi periodo di giochita, con cui gioca. E invece di cantare la platamona, ho detto di cantare la giochita. E mi faceva di buon'ora e andai a giochita. Per me sono questi giù. Ok, mi sono emozionato. Titolo è bisognato. Infatti mi dicono che è bisognato. Tanto vabbè, ok, c'è giochita. Prima di giocare il virus, poi si è occupato e poi periodo di giochita, con cui gioca. Invece di cantare la platamona, ogni manzana mi candeva di buon'ora a giochita. Tornai da campagna, con la mia, vidi una cuccagna. A sta tornata passai in questa via e sa gente che vi fuori sul rischio. E beh, bisogna. E beh, bisogna, giochita ha fatto un lato, da sola. Beh, buona verità. Buona verità. Io quando ando in campagna, becco un zasso e buon sullo segnale e mi crio, e tanto fare la macchina. E un tipo che fu fuori, andava con questa frase, è passato un tipo
che non schia a legge, sta fatto tutta la giochita. Vabbè, devo salutare, sono le ore. E bisogna, vabbè. Ah, mi sono emozionato. E perciò ho provato dei anni da teatro, c'è un gruppo di musica. Andiamo adelante, chiamiamola Fernando Piras, un artista completo, fa che pure quadro, Michele Cherebida, da voi sono Italia, intro, Sabinetta, tu pure Saluto a tutti e grazie dell'invito. Io questa poesia l'hai scritta dai me, su tua mezze bindi, ma visto che è in onore a Tio Nicola, è scritta probabilmente, ma la dedichiamo a Tio Nicola pure, no? A Babbo. A Babbo dai che lo ha poi chiamato, per essere lui nie residente. Ancora si cammina infrequente, oppure si un mamma si è passato, che tutto su cammino catticato, de tancas, manna sa che continentes, eretto e lanzo, tappo in mente, a suo acchiddo si è appuntellato, con suo berretto calato su fronte, pippende sigaretta al detrinciato, o sopra una punta di tuo acerato, mi rende s'annuesi s'orizzonte, su manzano che ne sveglia pesato, tammento babbo, rispondo presente. Gai di pesso, sicuro se assente, che dai tanto sanno se è mancato. E mastro, che in scuola se sei stato, mi ha dato maso una vita decente, che di onestà e buono docente, grazie a te ha poi imparato. Assai amata, torrami una oche, gai comprendo che sei in chielo, sao che tu a luce che su velo, gai pare sias ancora in oche. Grazie. Grazie a Fernando. Cominciamo a Roberto Nieddu dai Burgos, un applauso a Roberto. Buonasera. Dunque, stavo scrivendo una poesia che tratta il tema dell'alba, no? L'alba Sarveschida, no? È un argomento che si presta per la poesia, no? Così, appunto, per trovare ispirazione, la mattina mi sono seduto aspettando l'alba e nasce il sole, però dove va a cadere? Proprio dove c'è qua di fronte la pala eolica, no? Che mi hanno rovinato la poesia questi qua, che praticamente ci stanno rovinando l'alba e la poesia. E così niente, cosa cavolo potevo scrivere a quel punto? Niente, allora ho scritto un altro tema. La poesia si intitola Solfizzo, bastardo de Sardegna. Siccome questo esempio che stanno creando in Sardegna avviene perché ci sono anche molti sardi che sono complici, no? Ci sono sempre stati traditori in Sardegna, fin dall'epoca dei Romani o Giudicale, quando hanno venduto i giudicati con matrimoni e quant'altro alle repubbliche marinare, eccetera, eccetera. Io li ho classificati in 3 categorie, no, questo Fizzo. Una sono i politicanti, no? Consiglieri regionali, anche deputati che abbiamo mandato al Parlamento italiano. Stamattina ho visto una conferenza stampa di Pietro Pittalis che dice che combatte per la legge Prattobello. Ma come? Hai votato la conversione in legge del decreto Draghi e adesso mi dice che stai con la legge Prattobello. Vabbè, c'è la gente che ha la faccia come il cucù, no? E poi ci sono, a parte i politicanti, i venduti, eccetera, eccetera, anche tanti amministratori locali. Per esempio questo impianto che abbiamo qua è stato autorizzato da Nulvi, dai sindaci di Nulvi ai tempi, e Ploaghe,
E tra l'altro poi si è scoperto, quando hanno arrestato qualche anno fa Flavio Carboni, che di mezzo, oltre quel faccendiere, c'era anche tra i proprietari Matteo Messina Denaro. E adesso cosa fanno i sindaci di Ploaghe e Nulvi? Lo ampliano, no? E quindi insomma qualche responsabilità di tutti questi sindaci, non solo qua, è un po' ovunque, che sono zitti di fronte anche a queste distese che stanno per invadere la Sardegna di vetri che sono gli impianti fotovoltaici, eccetera eccetera. Altri, terza categoria, sono tutti quei proprietari terrieri che sono in fila per svendere e affittare le loro terre a queste multinazionali. Alcune, guarda caso, sono spagnole, come gli invasori spagnoli di un tempo, eccetera eccetera, e questi qua sono in fila per chiedere questo affitto e vendere le loro terre che magari hanno conosciuto dai loro genitori a queste mafie. Quindi procedo con la lettura. Sorfizzo bastardo de Sardegna. Anticamente sos cartaginesos hanno invaso la terra sardana. Poi è stata sorda romana, luego spagnolos e piemontesos, come invece la mafia italiana non scherete ligados e presos. Girados tutto a Bertu la Brena, fatto il meres in domanzena. Inoghe sue dancas possidente, e sos che non sono mai attattos, hanno in mano bene se palattos, dinari meda e teraccazente, ma gusto non si alen proprio niente e vivin pure insoddisfattos. Este la nostra gente indigna, sorfizzo bastardo de Sardegna. Cabaren esos indigenos indianos, sutta su dominio de Spagna, un sprighittoli dagli anni in manos, però li che leano alla campagna, curpaburu de sinnicos nanos, sozior de su magna magna, il cumbutta con savile casta, tutto canto sposto a sasta. Sos colonialistas a raffones, nos querengai de gusto ettu, omineddos che non pesano un ettu, chi denene abbassato sos calzones, a isso li pagano un affitto e a Roma si che leana sos miliones, e complice de gustos ignorantes, bisogna sos nostros politicantes. Casa fiera de su compore bene, che este in consiglio regionale, manicane buffan che mannale, se intanto sa nave sta funnenne, fa che in finta che si son brighenne, ma son tutto amico se comparese, a manutenta rezza in sa baracca, tanto de si prenare sa busacca. A questo punto si vese suentu de gudda antica ribellione, de arborea su reggimento e de angioi sa rivoluzione, ansicora ghie de insurrezione, accostazzo degli osto in su momento. Meres e traitores tutti impare, che enzana imbolato su mare. Grazie. Grazie Roberta. Siamo avviene a Soconcluos e chiamiamo a Gavino Mura de Ussi. Gavino Mura, un applauso a Gavino. Aspetta che ce n'è un altro po'. Buonasera a tutti. Tutta la dedicata ti nego l'arca pastore. In ogni momento su pastore è un amico sincero, geniale e di buon cuore. Fa che compagnia in mezzo a Kento, che ha compreso se buono faetto e ammento. Io non time né frittura né calura, ma toccare a sa buona, sa malattia e tutto povero, sa animale sa lo saprà andare. Custodia accanto al povero, tutto povero fiato, i perendi che sa roba e anzonas non siano scannata da solmazzonas. Anticamente la mobilità a mano in sa cannata, ma come in sa moderna elettrificata ti auguro sempre buona annata. Buona annata è per sa annata futura, sa dell'alta de petta, cadibilata è sa vita tua e dai tutto so essere a sa ripetta. Ha promesso qualche bellina divina dedicata, e sa buona collettata entra pure a cansata.
devo andare a verità a Tio Nicola l'acqua solo inteso vento mare, ma sono sicuro che sotto domo e chi l'ha conosciuto non l'ha a immaginare. Sono parente e vicino, hanno un bello memoriale infinitivo preparato, tra due pure in poesia vivuti da potenzia e frutti ammirati. È finito. Grazie a Gavino e concludiamo questo poeta con Gavino Sasso de Mores e poi si prepara da sottenore 4G de Bultei e lo ascoltiamo. Gavino Sasso bevuto Buonasera a tutti quanti. Venendo da questa ricorrenza che in metà di noi non l'hanno conosciuta, Tio Nicola, devo compreso, però a giudicare da questo capo conosciuto adesso parente, se devo pensare che sia abitata una famiglia, è un uomo veramente degno. Io purtroppo sono stato impegnato mai in questi ultimi 20 giorni che abbiamo ospite in domo e non ho potuto fare una cosa con calma, tanto è vero che non sono riuscito manco a ristampare questa poesia, ho fatto in 437 e sono costretto a leggere questa poesia in questo telefonino che io non lo posso vedere, non mi piace, non fare una cosa a leggere una poesia da questo telefonino mi baffo. Un uomo moderno e antico sono a questi tempi. E come hai gettato un escuta qui. Questa poesia che ha scritto è dedicata a questa poesia. Perché mi è successo questo anno passato no che pure. Così. Tanto, questa poesia Sabina manifesta il suo sentito del suo coro mio ambasciatore, della sua vita mia se cantatora, sia allegro oppure intristito. Ogni cosa che ha penteso e bito, bessin da Sabina ora prora, per aula sa incastro metricata, ricca di senso e ben rimata. Deo m'alimento di poesia, che essa mi completa l'esistenza. Il scritto che resta una serenzia, te ti mangio di chi è innanti via. Fa che nel modo che sa vita mia, ha padone posti sa sapienza, desa sarda cultura competenza e si daio, prodotta razzenia. Grazie. Grazie a Gavino Sasso. E questa poesia questo concorso abbiamo finito e quindi la giuria cantista da presidente Calle sono vincitore. Peppino Tonera non vuole leggere una poesia. Buonasera a tutti. Mi hanno domandato che di fare un piacere per questa coppia di amici che hanno fatto su 20 anni di matrimonio proprio su 28 di agosto ed è toccato di lo comprire narada so cogliuato noso naramoso insomma che cominciano a imbezzare sono Antonio Monteso di Diesi e Samuzzere Anna Maria
narada. Fi su dia 28 di agosto su 1900 in su 99 giusto finti che imbanno su una oe in mezzo a s'allegria, gozo e gusto. Chi de fronte a Deus in saltare Antoni Paris con Anna Maria se ancora in piena pizzinnia su patto a zidevi dovremare. S'unione tra femmina e uomine è promessa divino sacramento fatto su ta solenne giuramento chi ha istituito Deus Domine. Attiru non disizzana ne bramana duos coros che innamorato sono, de duos coros ande formaruno, biresessi ne biasos chi samana. E poi la ziffatta con sa prova, casa vide, il clima e amore ha permesso e vagera primore per recompenso una famiglia nuova. Certo, finti che in banno de camino sempre in paris non sono infalata, volta a me da si pare savicata, però non manca s'aggiuto divino. Che non bighere briga né murrunzo sopra errore, se carattere o inari, basta della di curre pari pari senza arrivare a sleare a punzos. In suo ammirabile giardino duos fiores teni de novelloso, gai distintos, galanos e belloso che s'adomo bosmudana continuo. Sigide ancora con paghe fortuna, nessi de anno sattero schimbanta, con amore, salute, fide santa e di emala non deide da zuna. Comente disizzate s'avvenire, a piacere bo benza cumprido, e quando su cammino ha finito, in eterno si queda a godire. Grazie. Bravo Peppino. Come chiamiamo su tenore dei Bultesi, il tenore sa baracca. Non si allungamento. No, è un momento. Passo direttamente alla poesia. Boer Mazzato, Sorvor Mazzato le scritte sono, no? Sardigna e Sardos, Zibo Zischidades, protettare il vostro diritto, che il disastro Zibo rassegnades e vivere occupato e sconfitto. Che in terra ostra nulla comandades, sfruttados, domados e afflittos. E se luogo non vos ribellades, vos mandan fora in anzenos littos. Finza son negros, hanno protestato, proseguire dalla schiavitudine e in parte manna bisogna residos. Ma noi sardos, che boer manzados, e ne pistados, che verro e s'incudene, signor de ribellia, non amordato, de schiavitudine va tende abitudine. Su tenore dei Bultei 4G. Come lo si piega a telegranare il 4G? Faremo fare del telefonino. Il telegranare 4G. Intanto per esempio. Dove stai 4G? No? No, che manca una giga. Mi è mancato una G. È che stesso. Va bene, dai. Ve lo presento prima di cominciare. Gavino Voice. Mario. Gavino, sono volte Gianni Frisi. Giuseppe Paolo. Cantate. Isterrida. Una boga ballo, una isterrida e una boga notte. Bene. Quando si vede notte? Es amore giurato e firma resta e a bere su coro a s'allegria.
padre su da noi intendente Lucesi. Eia. Ora tu non ti lesse se e l'enemia dai trono se lampo su e spantare. Tanto presto di andare, costa tanto terribile tempesta. E che logo non cambia pensieri, sasaira si spanna una grene a me. Su die soffremo San Bordoso volenteria. E su corazzo de uno marineri e si decande su forteza e de Mosù e in fumo canto Kuda che vider giovane galana, kuda amante mia, a kuda stessa. Saludamos todos os que se diz presente. Augurenne de nor vide sano Augurenne de nor vide sano idemos tutto in questa festa
todos os que en tu verano y las queridas bellas y sinceras sardor venide a costera y las queridas proprio gais a mezzo sono sarde sinceras y las queridas propio gais armima gais armima Lo ringraziamo. Un applauso al signore dei Buitei. Andiamo adelante sul intrattenimento, chiamiamo su trio torritano con Pinuccio Secchi, Maria Rosaria Sanna, esatto, Giampaolo De Lusi, no, fatto Costantino, vabbè, posso sorriso, quindi è Costantino. E poi altro intrattenimento con una cantante giovane che avrà ascoltato tra due cantone, molto giovane. E poi Maria Teresa Perrighetto che non fa che da un altro canto. Buonasera a tutti. Buonasera. È spento. Lasciamo il trio turritano. Ora facciamo una canzone d'Ori Lontana, una canzone logudorese.
questa è una preghiera che ha scritto Anna Maria Pugioni nel periodo dove è stata male. Si intitola Maria Reina. Tocchi una cosa ed esce l'altra. Dai, adesso ne facciamo. Adesso ce ne andiamo all'Argentiera, vai.
Ringraziamo Sudrio Turretano e chiamiamo a Gianna Melas a fare due cantone e poi saremo con la Verriglio. Ehi, provando. Solo
salutiamo con una preghiera. Era brava questa pizzina, la vorrà chiamare a braccia. Un applauso per chi della Gianna. E come noi così siamo accampato questo risultato, però che rimaniamo accampare con Maria Teresa Birrighetto e Andrea Mica a Sacchiterra. E poi daremo chi ha vinto il primo premio del suo secondo concorso Nicola Pica, Nicola Arca. Quest'ora, Come dai Saoche di Maria Teresa e quest'anno una corsicana.
Sta gara è sterminata.
Maria Teresa Pirigheggio e Andrea Viga e Ossi. E come premiamo su poetese. Però ti sei raccomandata, sono bene. Tanto siamo arrivati a questa premiazione delle poetese che stasera sono state veramente bravos. E cominciamo dalle menzioni. Una menzione annata a Domenico Cazzetto, Seneghe. Bravo Domenico! Bravo! Grazie! Grazie! C'è chi la può dare? Sempre brigante. Proseguiamo con questa menzione. Siamo sulla quarta menzione, annata a Giovanni Ted De Allara. Forza Giovanni. No, Giovanni gli hai cumplito, è bravo, il del suo pubblico ben assentato. Grazie a decoro che ci è stato apprezzato, ma non credo mai che le abbia avuto questa menzione. Per me è un'emozione troppo male. Un ringrazio decoro. Grazie. Grazie a te Giovanni. Andiamo a questa menzione numero 3 ed è annata a Fernando Piras. Ah, Fernando che sa baracca, questa ossa. Cioè, ma chi non l'hai saputo? Ma che lo chiamate? Andiamo a lasciare. La baracca è attrattiva proprio. Tenete un sumele, tenete. È vero, che trasferiamo su concorsi sa baracca. Mi piace a riflettere, mi piace mangiare. Fernando, vieni a ritirare questa menzione, forza! Ti dà un saggravamento, come ti si narra. Abbiamo dato la menzione per questa poesia. Dunque, ma ti premiato. Tanto, grazie a me, è la prima volta che mi succede e quindi ne sono contentissimo naturalmente. Penso che comunque sia importante anche essere questa cosa. Poi vincere o non vincere, abbiamo vinto tutto e tutto. Grazie a tutti. Questa filosofia che noi piace. Poi beh, sì, se no noi dobbiamo andare. Sui premi che siamo consegnando il casero sono offerte dalla cantina di Rio che ringraziamo per nos aver donato i premi. Passiamo alla nostra menzione che è andata ad Antonio Sau. Prego. Chi di me Discorso! Grazie, è una poesia improvvisata stasera. Va bene.
Volevo farvi la predica sulla Madonna Assunta, non l'ho potuto fare. Allora continui ad improvvisare. Andiamo alla menzione successiva. Chiamiamo a Bobore Marcettu. Bobore, forza, bene a ritirare la menzione. Grazie. Proseguimos con l'ultima menzione che hanno da A. Pierino del Villa de Codrongianos. Bravo Pierino, ve l'hai fatta. Che bella non puoi dire adesso per qualcosa. Grazie. Grazie adesso. Voi che tenere. Dai su te. Como passamos a ser primos tre vincitores? Cominciamo dalla terza posizione. Su premio Anna da Gavino Marmillatta. Complimenti Gavino, complimenti. Grazie, adesso considero a San Giulia questo compito gravoso che ha, davvero è difficile, messo tutta questa poesia, bella, suona più bella e satira, e quindi comprendo questo lavoro di San Giulia, tant'è gravoso. Poi ringrazio questo considero. Grazie a questa compagnia, come è nato qualcun altro primo mio, sono tutto degno di essere premiata, tutta questa poesia. E il premio più bello è essere in nome, tutto un pare. Su secondo premio, sul numero 2, Anna da Francesco Cambigano. Con la mamma non si è commovita da tutto. Grazie Meda. E Bolonaro come te sempre, chi non pinche niunino, che abbiamo vissuto tutta la regione di Marmellata, noi in chiede chi è Kennedy e chi sta in compagnia in tutto quanto. Grazie Meda. Su primo premio Anna da a Francesco Rosu. Forza Francesco! Bravo Francesco. Complimenti, veramente, complimenti Francesco. Grazie a todos os participantes, a sus organizadores, a metas annos. Però io sul posto di una bottiglia di vino, io ho fatto un porchetto vivo. Grazie.
bellissimo, l'ha incantato con sei poesie a me da sanno. Grazie a tutti, si tornerà a vedere in altro tempo domenica e in salute. Buonanotte. Saluto per puro e ringrazio la giuria e chi raccomanda sono poeti la prossima di vendere con 3 coppie e poi si è giudicato so mezzo a mezzo anno sa tutto. Che da e mentre sono alle Cretameta che hanno premiato. E allora signora, bella, come sta signora? Lo sa? Non so, che ne passato di e beh, sta bene. Voglio bene. Io sono Ezza, mi 91 anni. Ed è 83 ore. Ora sei in mezzo ancora, vieni a camusi in mezzo, vieni a vedere che si fa che speciale.